Addio Valentino Mazzola di Gaggi, nona giornata in campionato di prima categoria siciliana per il girone E. Scontro al vertice tra l'Agron Savoca, reduce alla vittoria per 2-0 contro il Città di Lingua Glossa, e il Caggi di Mister Camarda, che invece ha ritrovato la via della vittoria per 3-1 all'Ambiente Stadium. L'ultima uscita contro il Real Gazzi, dirige l'incontro il signor Alessio Marino, 10 Reale, consueto 4-3-3 per la compagine caggese, che schiera di fronte a Montesanti Costanzo, Mazza, Donato e Baccara, con Chirillo, Mannino e Cantarella a comporre la cerniera di centrocampo tridente composto da Riccina, Loiacono e Alaimos. Solita folta cornice di pubblico ad assiepare i gradoni del Valentino Mazzola, accompagnati dai componenti della scuola calcio, i 22 protagonisti in campo. Grazie all'immagine a cura di Francesco Morabio passiamo al fin di questa sfida, che si apre dopo 2 giri di lancette con l'immediato vantaggio caccese, e Costanzo, il più lesto di tutti, a risolvere una mischia in aria sul corner da sinistra di Cantarella. Al quarto però Konate Khalifa mette severamente in apprensione Montesanti, che risponde presente col piedone. Sesto minuto, un po' di confusione di fronte alla retroguardia di Mister Camarda. Sayimbeni si divora la rete dell'1-1, colpisce allora un minuto più tardi il Caggi con questa spettacolare azione di prima intenzione. Palla avanti, dietro Riccina riesce a servire Cantarella, stoppa il pallone di controbalzo col destro, 2-0, tripudio al Valentino Mazzola per la rete di Salvo Cantarella, ennesima realizzazione magistrale in casa per la compagine di Mister Camarda. Al termine di un'azione spettacolare ha segnato il 10 al 13esimo, palla lunga per Costanzo in proiezione offensiva, scheggia il legno della porta di Panarello. Al quarto d'ora Caggi scatenato con Chirillo che serve Riccina, va di prima intenzione, Panarello riesce ad opporsi, poi l'azione si perde in un nulla di fatto. Al giro di boa della prima frazione torna ad offendere però la Gronsava con Costanzo che sbaglia il retropassaggio, vi si avventa allora Konate Khalifa in uscita bassa, provvidenziale Montesanti anche in questa occasione. Alla mezz'ora ancora una leggerezza difensiva spalanca l'orizzonte a Konate Khalifa, che in questa occasione salta Montesanti ma non riesce a gonfiare la rete. 5 minuti più tardi palla su Riccina che fa da boa, riesce a servire anche in questa occasione il compagno di squadra Cantarella, che prova a replicare la rete precedente, lambisce il palo alla sinistra di Panarello. Ultima emozione della prima frazione di gioco, ancora con una leggerezza difensiva Konate Khalifa prova ad approfittarne col mancino. Montesanti è superlativo anche in questa occasione. Termina la prima frazione di gioco, duplice fischio del direttore di gara e squadre a riposo sul parziale di 2-0 in favore del Caggi. Passiamo allora con le nostre immagini al primo della ripresa, minuto 55, ci prova Cantarella direttamente da calcio piazzato, Panarello riesce a smanacciare in corner. All'ora di gioco inizia la girandola di cambio di Mister Camarda dentro Cipolla in luogo di Loiacono. Minuto 64, Cantarella dentro al volo Costanzo, la doppietta del numero 2, altra perla al Valentino Mazzola di Gaggi, che vale il 3-0 della compagine locale. Il bomber che non ti aspetti porta il 2 sulle spalle e manda in visibilio la tifoseria caggitana. Al 65esimo è l'ora di Spadaro che prende il posto di Riccina. Minuto 72, spazio ad Allura per Chirillo. Al 75esimo ci prova Ciccio Alessio a replicare la rete di 2 settimane fa. Montesanti però si oppone con i guantoni anche in questa occasione, spazio a Iervolino nel finale in luogo del man of the match Costanzo. Resterà però in inferiorità numerica la compagine di Mister Camarda per il secondo giallo a Mazza. Si terminerà così in 10 contro 11, il lancio lungo di Panarello per Abate che prende il tempo all'avversario a tu per tu, con Montesanti che chiude la saracinesca anche in questa occasione. Segue solo il triplice fischio del direttore di gara, Caggi che si impone per 3-0 sull'Agron Savoca, vendicando l'eliminazione dalla Coppa, isolandosi in vetta alla classifica del girone E. Un saluto amici appassionati, appuntamento come al solito alla prossima.